Buongiorno a tutti, sono Tonino Santella, faccio parte del Lago dei Germani Pesca Sportiva di Piovesi, sono il presidente e vi voglio dire che purtroppo siamo stati giustamente costretti a rimandare tutte le iniziative prese, sia per i grandi che per i piccini, ma rimandare non vuol dire rinunciare, anzi le riprenderemo il più presto possibile, più carichi di prima. L'importante è che rispettiamo delle regole. Primo, rimanete a casa. Due, che siamo tutti quanti fiduciosi. Terzo, vedrete che andrà tutto bene. Vi auguro una buona Pasqua. Ciao a tutti.